Novat, io andò a chiedere il koala E per caso... E per caso non hai trovato il canguro? Ehm... Ehm... Non ho trovato a chiedere il canguro! Allora perché non hai chiamato il canguro? Ehi! Perché non hai chiamato il canguro? Niente nubat, niente nubat, vado a chiedere ai ragazzi, ok, tutto a posto, ah, è delizioso, quale che abbiamo qui? Se vuoi adesso deve andare avvicino, ah sì Ney, sì e no? Koala, abbiamo un problema, chiederti, se per caso dove deve andare a sud? Eh, io devo andare, io devo andare alle nuove guine, voglio che tu modi la coda, coda, avanti cocodrilo, non avrebbe in quel modo, aiuto, ah, è delizioso Oh mio dio, l'hai ucciso del Taisuvo, povero Taisuvo scogliattolo Dammelo Oh mio dio, l'hai ucciso del Taisuvo, povero Taisuvo scogliattolo Oh mio dio, l'hai ucciso del Taisuvo, povero Taisuvo scogliattolo